Che c'è, Simo? Simona! Che c'è? Non mi sento bene niente, Simona. Come non ti sento bene? C'è il suo stomaco che mi sta dando fastidio. Siedi, siedi. Una cosa, una cagomilla, una cosa. Che c'è, Simo? Ti siedi, ti siedi. Che c'è, Simo? Che c'è, Simo? Oh Fausto, che Vincenzo non sta bene. Prepargli una cagomilla. Già lo sto facendo. Aspetta che ora mi lavi le mani e poi lo colo. Lo colo! No! Mi lavo le mani e poi lo colo. Lo colo! Lo colo si lava! Ma che schifo! No! Ma che capire? Non lo colo! Lo colo! Lo colo! Ahhhh! Ma che morire! Funtimo!